Piove da ore sul Veneto. A Vicenza il livello del Bacchiglione sale di quasi 3 metri in poche ore, portandosi vicino al livello di Guardia, posto a 4,5 metri, anche se ancora ben lontano dai 6,10 metri dell'alluvione. Sono riapparsi i sacchi di sabbia distribuiti alla popolazione in previsione del possibile ripetersi di altre situazioni critiche. La tensione resta alta, anche se nel pomeriggio il livello ha iniziato a scendere. In questo momento ancora no. Io credo che se non piove ancora per un paio di giorni non ci sono problemi. Veneto colpito dal maltempo, dunque piogge che non danno tregua da ieri sera. La pioggia è attesa fino a sabato con una nuova punta di precipitazioni per venerdì, quando colpito dovrebbe essere soprattutto il Friuli. Al momento le zone critiche sono quelle montane e pedemontane. Nella zona montana e pedemontana. In particolare abbiamo rilevato che nella zona del Grappa sono piovuti oltre 200 mm d'acqua, quindi la pioggia è stata, diciamo, di natura abbastanza consistente. Ci attendiamo per domani un ulteriore impulso. Livelli alti anche per molti altri corsi d'acqua, oltre al Bacchiglione, dichiarato lo stato d'allarme dalla regione per alcune aree, l'Alto Piave, il Piave pedemontano e il bacino dell'Alto Brenta, del Bacchiglione e dell'Alpone. In tutte le altre zone del Veneto resta lo stato di preallarme. Siamo all'interno dei livelli di guardia non i più pericolosi, per cui possiamo dire che da un punto di vista idraulico la situazione è effettivamente sotto controllo. Rimane alta la tensione anche sul fronte delle frane e del rischio geologico. Ad esempio, nella provincia di Vicenza, ad Altissimo, in un tratto della strada provinciale 31, un masso del peso di circa 50 kg si è staccato da un costone danneggiando un'auto di passaggio. Quando iniziamo ad avere accumulate che superano i 200, i 300 mm, inevitabilmente smottamenti e fenomeni di questo tipo si possono presentare. Sul litorale veneziano si sono registrate mareggiate, specie a Jesolo, mentre uno smottamento del terreno ha invaso la sede ferroviaria tra le stazioni di Vittorio Veneto e Santa Croce del Lago, lungo la linea Conegliano-Belluno. La circolazione ferroviaria è stata sospesa e attivati dei bus sostitutivi. Infine a Venezia la marea ha toccato questa mattina i 115 cm sul medio mare, accompagnata dal fenomeno dell'acqua alta in circa il 15% della città lagunare. È il primo fenomeno del genere della stagione che ha sorpreso i turisti e provocato disagi agli spostamenti, nonostante le passerelle, nuovo fenomeno in tarda serata.